Benvenuti ragazzi in questo nuovissimo video di Jabby Tech, siamo finalmente ritornati su uno, sempre in compagnia di Murray e Gino Bonvino Non riusciamo a trovare un quarto Ragazzi, il quarto ci ha abbandonato perché il capo non vuole Esatto, il quarto ci ha abbandonato perché il capo non vuole Non vi diciamo chi è, ragazzi, scrivete nei commenti secondo voi Indovinate voi nei commenti chi è, ragazzi Esatto E oggi andrò a giocare a un uno un po' particolare perché c'è stato un aggiornamento e mi è spuntato proprio in home gigantesco Un dia decido a scaricare, cosa che ho ovviamente istantaneamente comprato Si chiama Uno Flip Non abbiamo mai giocato, nessuno dei tre penso abbia mai giocato a Uno Flip Qualcuno di voi ci ha mai giocato, no? Beh no, poi Murray pensava a scopare Ovviamente, infatti ragazzi, vi volevo dire questo, scusate se vi interrompo Se ogni tanto non rispondo perché sto ficcando Soprattutto in quarantena, Murray vorrà, è molto Comunque, vi mangio un ovetto Voi? No, veramente solo io, picchi pure Giampiero E allora niente Vedi, allora Esatto Approfittane Comunque, iniziamo la partita Ragazzi, ovviamente non c'è la pesca a strascico E non c'è nemmeno il gioco obbligato Iniziamo con questo Uno Flip Spero vi faccia giocare, nonostante voi non abbiate il DLC Ma guarda, Giampiero Se non l'avete, spendete 5 euro e non mi rompete il c***o Ma pesta Bello Bello, ma che è sta roba Ragazzi, ma come c***o si gioca? Non lo so È Uno Flip È uno Flip, ho capito Ma come si flippa, scusa? Secondo me come prima Adesso abbiamo Archie Ma forse è un utento online questo, sapete? Non è un... No, ma... Ragazzi, semplicemente ci sono delle nuove carte Grazie Beh, buongiorno Murray Non è che cambia le regole Cioè... Non c'è da capire che fanno le nuove carte Però io vedo che tipo Mike Sosha c'è un più 5 Eh, ma sono... Ma sono quelle le carte che effettivamente... No, potrebbe essere un bluff Quando giochi questa carta è il giocatore successivo Ah, l'ho capito, l'ho capito, raga Si flippa... Tipo, arrivato ad un certo punto si flippa il mazzo E quindi cambia tutto Però tu giochi, secondo me Il lato che vedi Non ho capito, ma che è? Ma che è? Io comunque non gioco mai Ok, sfida o rinuncia? Che devo fare? Non lo so, compà Sfida o rinuncia? Sfido Sfido... Min... Porco 2, ora ti metto un... E che faccio? Ho vinto io Più 4 Ma come cazzo... Ragazzi, cosa sta succedendo? Ma che cacchè? Ragazzi, c'è la cazzo di cosa delle info? Vai Sfida Sfida Uuuuuh Ah, ragazzi, la sfida l'ho capito che... Ma perché io ti vedo le carte? O voi mi vedete le carte? Allora, tu hai un più 5? Murri ha un 3, un 1, un 2? No, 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 no Ce l'ho il più 5 Eh, sono al contrario, ragazzi E se tipo io ti lancio ad esempio un più 2 Perché ti voglio fare uno sgarro Ma l'hai parato sta roba? Ma in realtà avrei... Ok, avrei un'altra carta... Sì, vabbè, domani ce lo dici Avrei un'altra carta... Porco... Mi fate parlare? Allora, affonco, mi fate parlare Io ho giocato e Murri Ma è ovvio che non riluncio mai Io sfido sempre Tutte le carte vengono ribaltate dal lato scuro al chiaro o viceversa Il nuovo lato resta in gioco finché non viene giocato una... Ah, ok Sì, sì Flippiamo E mo' si gioca con il lato scuro, raga Bella Burro! Ma che vuol dire? Così lo vedi le carte? Adesso vedi le carte, esatto, brevissimo Io c'ho un più 5 Eh, che c***o vuoi? Eh, ho butto Più 5, ragà Micia, più 5 è pesante Più 5 è pesante, zio Che fare io? Chi sta? Tem, te Xmory Ah, ok Flippo che abbiamo le carte... Sì, perché abbiamo doppia faccia Ah, vabbè Ma non è difficile allora Solo sta sfida non ho capito un c***o Però vabbè Io adesso devo pescare, giustamente Pesco Eh, Madden Esatto, non faccio niente però Ok Sette Sette più pette Ma il 7 non ruba più No, no, non c'è in questa cosa Non so perché Ah, allora direi un bel esguere tutti insieme Guarda che ha vinto e scuri Scusa, se io butto questo Mori ha vinto Pesco No, godo Eh no, perché... Ah, è vero, lì c'è il 7 Però è il lato scuro, non lo vedi Uh, si riflippa Adesso mori, c'è un 7 E non mi ricordo che cosa ha Gioga Che faccio? Ragazzi, molto bella sta modalità Mi piace un botto Veramente è molto buona Molto, molto buona Micia, molto buona Vai, pisca, pisca Pisca, pisca Ottimo, allora, allora, allora Aspetta, no, questa non la posso lanciare Guarda, piuttosto che fare questo, pesco Piuttosto Ma che cazzo c'ha oggi? Piuttosto che fece Ragazzi, dislessia, portami via, esghere Boys Pisciando di sopra Non ce ne frega niente Questo è un gioco come una partita concitata Non devi vincere Perché se vinci tu Eh, ma io c'ho l'incontinenza Eh, non mi interessa Ma io pesco, guarda Ma Arci è un gatto Arci è proprio un gatto ritardato Stato c'è una carta che si chiama più uno, raga C'è, ma, what the fuck Gioca, ovviamente No, non la posso buttare Non è di quel colore Cioè, raga, pensate Vabbè, non lo dico È tanto per la dei bimpari Quindi Eh, allora, non la dire Cioè, comunque è molto Gioca, tieni Molto carino No, non si dice carino Si dice veramente molto buono Veramente è molto buono Questo gioco Uh, molto buono Giochiamo È cambiato tutto Tutto è cambiato, raga È cambiato tutto Ormai non ci sta più Le mezze stagioni È cambiato, ragazzi Bello, però Eh, mannaggia la fascia rogazze, mamma Gioca, ogni tanto McShosha è in Tipo, guardate questa carta Abbastanza pleonastica Più uno Così, tanto per A caso All'è va bene, però È veramente molto buona È un porco amadosca Ehi, McShosha No, ma Porta che Mi ricordo Dai, vinci su No, no, no Lo fare vince che c'è il setteggio C'è al sette russo No, ragazzi Ragazzi Allora, ragazzi Beh, la prima era dei bambini La prima era dei bambini Comunque sono più forte di voi La prima era dei bambini, ragazzi Ripacciamola Continuate con Si dice la prima Dei sbi I bambini I bambini No, cliccate continua Veloce Oh, cliccate abbandona Ma sei un tumore Ora si sminchia il microfono Perché murri è un c***o Ok, ragazzi Facciamo la seconda partita La prima era dei bambini Capiamo un attimino come Cioè, capiamo Adesso abbiamo capito Più o meno le regole Di questo nuovo uno Le regole Ragazzi Le regole McShosha mi ha ripostato Sono diventato famoso Wow Adesso sì Seguitemi su Instagram Che sto arrivando al milione Grazie Anche me Ah, sono vicino a Giampiero Mi, Giro Bonvini X, murri lì Accanto al bottino Molto buono Ah, senti un attimo Che se no non riesco a giocare Va bene, va bene Te, McShosha Più o uno Così a caso Picchiatilla Ottimo Veramente molto buono Per la tua Inattitudine Oh, più due Perché? Perché? Sfido o rinunce Adesso che faccio? Che sfido nel dubbio Prova a rinunciare Rinuncia Ma rinuncia No, ero per prendo quattro Te l'ho sbattacchiato nel culetto Ragazzi Che giocare Uh, si flippa Si va nel sottosopra E' bellissima sta cosa Bellissima questo colore Mi piace un dot Oggi non sto in mood Per essere stati Ma non ho mai giocato oggi Bellissima ragazzi Bellissima Cos'è la carta con tipo Ai avancio Mi ne ho fatto un cazzo Cosa cazzo è? Che è sta roba? Cambio colore Sicuro? Ah, però del sottosopra? Ah, Lolo Cambio colore del sottosopra Lolo Che figata Ah, sto figlia rusa Che non ce l'aveva Bello, bello Ma ci sono sempre in giro Giampite Che tu non rispondi Ma è possibile Secondo me Murri Se è cosato L'account Se è cosato Cosato intanto Lo traduciamo Per tutti Eh, ragazzi Sono stanco Sono stanco Ma che sei stanco Nooo Ma com'è che Murri è sempre uno Dai, dai Testa di cazzo Ma com'è possibile L'uride merda C'è, io devo pescare sempre Non ho parole Che colore, che colore hai? Colore figa Oh, ragazze, scommette Vai, boh, ma ci oscia Per prendere quattro colori Guarda, ma ce l'ha, eh Per prendere quattro colori, Mike Abbiamo una possibilità Su quattro Mike, quattro colori devi prendere Dai, scegli Che c'è un saggezzo Guarda, guarda, guarda Che hai dato quello giusto Figlia di puttana Gu, sì Tra l'altro non c'è più Tipo il tasto per fare lo sbirro Sbaglio C'è, scomparto Non lo vedo più No, c'è, c'è forse Solo che io non lo faccio subito Aspetta, che io flippo Così sappiamo che Murray C'è il rosso La testa di cazzo figlio di puttana C'è il rosso E l'otto E l'otto a due C'è il rosso, Mike Che cazzo riti? No, sei un... Perché adesso Adesso la può buttare Che ne hai fatto, eh? Ma come fa? Fugate Comunque Mike Avrei pure il cazzo Abbacchio, ma lo ce ne vedo è piccolo Cioè, ma c'è Ma che cazzo fai? Scusa, ma perché? Fate continua Volevo... Volevo... Volevo vedere che succedeva Volevo sfidare gli dei Volevi triggerarci? Ci sei riuscito a... No, dobbiamo giocare un'altra partita ragazzi Perché questo video deve arrivare a 10 minuti Eh, se no qui non si fattura E vorrei vincerla una Non può vincerle tutte Murray Cioè, ultimamente le vince tutte Ma che succede? La quarantena? Ah, questa la vinco io, dai No, sono un picco Vai, vai figlio Bello, mi piacisse E chi l'è brutto è scomparito Eh, adesso devo pescare Mmm, non mi piace questo gioco È giallo, giallo e limone Giallo e limone Questo mo' gira il turno Sicuro, 100% Ma a chi tocca? Più due Attenzione, metcio oscia Metcio oscia Sfida, sfida, metcio oscia Mi vorrei fare lo sbirro Sfida, sfida Sfido e ovviamente perderò Sfida, sfida Ovviamente Noo Ma in base a cosa? Secondo me in base al colore No ragazzi, secondo me in base... Questa è la lunghezza del ca... Che colore c'è? Ragazzi, sotto sopra Bellissimo sto suono No, sta cosa è troppo bella È troppo bella, ti giuro È bellissimo È rosa Sì Le pareti di casa le faccio tutte rosa Bello Faccio pure i buchi Così ci fico Wow, figli di puttà Tutti, lol Mamma mia Ma quanto vi sto ficcando il pello L'orefizio Ma che... È esploso, ragazzi Conosco i miei polli So come farli ridere Ma io non gioco mai? Io manco, non fai Fai scioccia Fallito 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 Guarda quello flippa Teste de ca... Chissà che pensano i miei vicini Blu e verde 8 e 3 Blu e verde 8 e 3 Blu e verde No Ora fa uno, figli puttà C'è uno blu allora E' uno gioco, no? Che faccio? Vai scioccia Aspietta cofer io, va Ok ragazzi Ce l'ha, ce l'ha, ce l'ha blu Ce l'ha blu Teste de ca... Guarda che c'è io Oddio, godo, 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 godo Teste de ca... Sfido, po' Sfido Ma che sfidi, compà? Non ci credo, hai vinto Non ci voglio credere Dai, dai Ma che fordì sta sfida? Non ci voglio credere Ma quante ne sta pescà? Ragazzi, ma Xmory sta palesemente citando comunque Un'arriere Compa, eh Non c'è giustamente al blu Secondo me Se tu hai la carta di un colore che puoi lanciare Però lanci il più 2 e lo puoi sfidare Godo Godo, godo, godo 8 blu, fra 8 blu, compà Figli buttà Ce l'ha, ce l'ha cambiato il giorno Ce l'ha cambiato il giro Ma guarda che figli No, fra, non ce l'ho me Ok, ce l'ho Eh no, però così vince Uh, vai Vai che pisca La piazzata nel batacchio Non ci credo Ce l'ha sempre, c'è sempre quella, fra Eh beh Porco 2 No, ma me lo tocca a lui Eh beh, deve pescare, compà Ma vuoi pisca in più 5, non me lo dire Guarda se vince Giampi Morco 2, vai Mamma mia, rubata Rubata Che buona Che buona Che buona Che buona Non rirubata Mamma mia, ragazzi Rubata Rubata totalmente questa partita Rubata Rubata Bene, ragazzi Direi che per questo video posso essere tutto Io ringrazio Mike Shosha e Murray Per essere Ma grazie a te Ma grazie a te Grazie Prego Grazie mille Ragazzi se voleste altri video Su questa modalità di uno Fatecelo sapere qua sotto Con un commento Vossia, se vossia volesse Sì, assolutamente sì Ragazzi Diamo i video a lei Da GiampiTec è tutto E ciao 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 T peas Ciao T T stampa T Lal T Ciao T